Il colpo è stato molto duro, è vergognoso e inaccettabile per un paese civile. La seconda mamma non è prevista nel diritto italiano e neppure la possibilità della donna di assegnare al figlio biologico il cognome della propria compagna. Queste le motivazioni che il procuratore aggiunto Valeria Sanzari ha espresso nell'impugnazione degli atti di nascita dei bambini di coppie omogenitoriali registrate a Padova dal 2017. Tutti e 33 gli atti di nascita sono stati dichiarati illegittimi. La prima raccomandata arrivata riguarda il primo caso, quello di una bambina con 2 mamme registrato nell'agosto del 2017. Le famiglie arcobaleno sono pronte a combattere contro questa sentenza. Nei prossimi giorni potrebbe essere organizzata una manifestazione. Abbiamo tantissima rabbia in corpo, siamo scosse, stiamo malissimo e tutte le mamme sono hanno la voglia di fare qualcosa come abbiamo sempre fatto. Infatti come associazione Famiglie Arcobaleno noi appoggeremo ogni famiglia che si costituisce in giudizio. Il ricorso verrà discusso in udienza il prossimo 11 novembre. La procura chiede di rettificare l'atto di nascita ritenendo illegittima l'indicazione del nominativo della seconda mamma. La giovane età dei bambini coinvolti esclude che la modifica del cognome come richiesto possa avere ripercussioni sulla vita sociale, viene spiegato in un passaggio del ricorso del procuratore di Padova Sanzari, ma questo è uno dei punti che maggiormente contestano le famiglie arcobaleno. Per il bambino cosa cambia? Perde prima di tutto la propria identità familiare poiché avendo vissuto per 6 anni con doppio cognome lo inizia a scrivere perché sta per andare alla prima elementare e quindi vedendosi privato di uno dei due si fa le domande del perché, quindi si sente in mancanza. Inoltre perde uno dei due genitori, quindi la tutela legale, perde la possibilità di essere accudito legalmente qualora stessi male, perde anche tutta la parte della famiglia del secondo genitore perché perde tutti i parenti, tutti i legami familiari legalmente.